Non c'è solo il dato inquietante di un esercito di italiani che non legge, c'è anche la scomparsa progressiva di quei luoghi chiamati da sempre a divulgare l'importanza della lettura. Librerie in crisi, serrande che si abbassano mentre l'e-commerce vola e le grandi catene la fanno da padrone. Librai indipendenti e operatori del settore non si scoraggiano e cercano soluzioni. Tavola rotonda con editori e autori, organizzata da Ali Confcommercio Veneto. Obiettivo: lanciare un messaggio alla politica. Negli ultimi anni ci sono state molte chiusure di librerie, circa 500 su scala nazionale, ci sono 13 milioni di cittadini italiani senza una libreria sotto casa. Quello che noi vorremmo fare è arrivare ad una legge che consenta alle librerie di poter operare nel loro lavoro quotidiano con una condizione di mercato che gli permetta di competere con la grande competizione dell'online e delle librerie di catena. Maggiore attenzione dunque, anche un'altra proposta concreta. Potrebbe essere la detraibilità dei libri dalle spese fiscali dell'anno per le famiglie, perché quello che manca ancora in Italia è una sensibilità del valore che la lettura porta in sé per la formazione e la crescita della persona. La parola d'ordine è salvaguardare l'indipendenza degli operatori del settore. E gli autori cosa possono fare? Poco, secondo il grande narratore delle montagne Mauro Corona, o forse molto. Chi scrive, in fondo, ha un'arma importante, la sua penna. Il ruolo dello scrittore è farsi leggere, possibilmente essere meno noioso possibile, questo vedo.